Bene ragazzi, bentornati su Guido Sul Server 2 con un nuovo gameplay di Dark Souls 2... Dark Souls 2 2 2 Souls... no, Dark Souls... oh merda Fe... fe... madonna mia Che sistema di puntamento di merda, guarda Col fatto che poi mi manca uno sputo, non voglio prendere nulla dal momento Eeeh... vediamo che c'è qui Il Soul of... va benissimo Sperando che questa porta si apra It's locked, bene, bene, come non fare un cazzo di niente in questo gioco Così proprio, andando a spisellare così, senza fare assolutamente nulla Io che devo fare? Qui c'è la morte, qui c'è la distruzione Però ho capito che questa cosa qui è in basso, di lì si usciva Quindi io di lì potrei, dovrei poterci andare Oh, c'è un po' di nebbia, oh Eeeh... ecco Spero che sia solo quello Sistema di puntamento veramente ignorante di sto gioco Giusto in tempo, giusto in tempo Altri? Non so, c'è qualcuno qui che si vuole rialzare, no? Bene Enter the mist Speranza che... after the mist Oh, siamo arrivati all'interno del castello Dalla parte che guardavamo da sopra praticamente Ah, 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 ho sentito una cosa brutta Merda, merda, merda Ok Questi sono girati, non mi hanno visto Niente, devo usare per forza una di ste pietre Vabbè Farò secco questo per... Oh, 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 oh Oh, merda Madonna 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 che sistema di puntamento del cazzo Devi morì Oh, l'ho segato, l'ho segato Madonna che sono un... Un gra... Ah, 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 scherzavo Devi morì pure tu Tanto, devono morì tutti prima o poi Vieni Mi ha sciacciuto Oh Oh, ho preso un'alabarda Un'alabarda è inutile perché sono un mago E non prendo roba da mago Porca puttana Potevo non morire? No, perché ero giusto qui Poi questo mi è saltato addosso da non si sa dove Probabilmente da sopra di me Visto che loro possono saltare Io no E sono morto Perché? Perché se non sono morto nei primi due minuti Muori nei restanti due minuti e trenta secondi proprio Ah, sono tornato da queste parti E ho utilizzato una life jam a cazzo Chi è questo? Chi è questo? Oh, merda Ah, come se non bastasse C'è anche un tipo che vola Ha! Cioè Non dovesse bastare Ma chi è il boss questo? Il boss di fine livello? Non lo so Sbene, sbene, sbene Sbene perché ne avevo saltato una parte di tutorial Sono tornato a Mangiula Ho parlato con questa Adesso posso anche levelare Dopo quattro gameplay Il buon re Dez Comincia a levelare Che palle Oh, finalmente Finalmente Sono riuscito a A levelare Credo che posso Devo avere 854 soul Per levelare Ok Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Evviva Evviva Posso finalmente levelare qualcosa Allora La vita La forza Perché sono una merda Ecco Posso prendere 5 di forza Però l'intelligenza pure Mi è utile Ah La destrezza La destrezza va a 5 Vabbè Confermiamo Sì Ok Wow Per la prima volta Ho fatto un level up Ma molto bene Che è upgrade? Upgrade Non ce l'ho Quindi non posso Appaggredarlo Va bene Ok Vediamo che dobbiamo fare adesso Ah Signori Non ce la farò mai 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 A superare questa parte Eeeh Cercherò In tutti i modi Ma È morto quello Sì Cercherò in tutti i modi Di Insomma Di superarlo Ma ho paura di quello grosso Sopra Perché Non ho proprio modo Di farcela Di ammazzarlo Forse posso andare qua Non Il mio mago È una pippa E anche se ho livellato Ho sbagliato a livellare Perché potevo Sbloccarmi Un Oh Oh No Dai Non si può Si scivola Come la merda I comandi Fanno schifo A sto gioco E La La pill Con Con la tastiera Sembra Sembra Una cosa scivolosa Sembra di utilizzare Uno slime Porca puttana Ogni volta Mo devo andare a recuperare Le anime Che ho perso Perché se no Non posso livellare E non ho voglia Assolutamente Di farmi questi test Di cazzo Che stanno qua Assolutamente Eh Mi sono rotto Il Pistolotto Guarda là Ma manco aderisce Le text Ormanno Poi Premi quello Per Per Prendere le persone E ti rigida La cazzo Di visuale Se non trova Nessuno Mamma mia Che gioco Di merda Vi piacerà Quanto vuole Volete sto gioco Ma È veramente Uno schifo Cioè Dovreste vergognarvi Di giocare A questa minnezza Per il puro Semplice gusto Sì si muore Ma Cioè È un gioco È un rage game Questo Oh Allora Adesso Intanto arriverà Il Mostro Lì Vediamo un attimo Eh Sto scemo De merda Ma ci voleva Beh Ma che arriva Il Super De champion Là Te devi morire Mi devo mettere Devo fare in modo Che il super De champion Ando sta Il super de champion Oh Super de champion Scusa L'altra volta È arrivato Il super Campione Di sta cippa Però Sono arrivati Questi Che si Compenetrano Contro le cose Posso? Ce ne sono altri Qui? No Meno male Ok Il Il campione Quella cosa Grossa Lì che Era uscito L'altra volta Non Non vuole Saperne Di Tornare Tanto Uccidiamo Questo Dall'alto Che non Mi dà Problemi Eh Questo è tornato In vita Anzi Sa come E mo mi sfonda Di botte Pure Madonna Che T'ammazzo Eh Sto Senza Energia Te Prenditi Prenditi Quest'altro Posto Hollow Soldier Leggings Ok Mi possono tornare utili Come vedete Ho cambiato anche Ehm No Leggings No Fanno Fanno cagare Non ho niente di più Vabbè Non so come si possono Rivendere le Le armi E le cose Se me le devo tenere Se le posso bruciare All'inferno Non riesco a capire Ancora nulla Di questo gioco E forse Non è Non è una cosa positiva Perché è talmente difficile Che avrei bisogno Di qualcuno Che me lo spiegasse Vabbè Io penso Che questa Sia andata avanti Anche troppo E vediamo La prossima Che riusciamo a fare Oh C'è Oh C'è C'è qualcosa Qui Scommetto Che mi sta seguendo Sento Sento qualcosa Qui Prima di abbandonarvi Vorrei raccogliere Questa cosa Green Blossom Non so Che cazzo Possa servire Vediamo Oh merda Ah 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 Madonna Ma salvato Madonna Era una trappola Mamma mia Oh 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 Vaffanculo